Ciao a tutti! Ciao a tutti, Siamo ad aprire la bambola. Aiuto! Aiuto, ci ha dato una mano? Chi ha? Usiamo questo, vai! Sì, ha funzionato! Questo. Benvenuto! Guardate i ballerini che abbiamo adesso. Slime, slime, slime. Stiamo provando a staccare, ma giustamente... Mamma, posso aprire i pannolini? Sì. Abbiamo comprato anche i pannolini per bambole. Eh sì, perché adesso non si è finito. Comprati. E la corona? Eccola, c'era rimasta attaccata. Perché praticamente la coroncina... La coroncina è rimovibile, quindi eccola la bambolina. È carina. Poi si può portare pure in acqua perché è impermeabile. Secondo me è un'ottima idea. Silvana, secondo te hai fatto un'ottima scelta. È pure impermeabile. E guarda, gli puoi levare pure la gonnellina. Anche. Saluti i nostri amici. Ciao ciao amici.